il movimento che devi fare con questo pollice che dovrebbe essere il tuo però se tu vai giù in profondità non riesci a tagliare grazie la volta e ci vuole vai provare da sola voglio vedere qui quel pollicino se parti dicendo che non ci riesci provare ad allargarlo andando in fortissimo is not until you fall that you fly when your dreams come alive you're unstoppable take a shot chase for some find the beautiful